gli angeli sono tutti tremendi eppure ahimè io invoco voi uccelli d'anima che quasi fate morire pur sapendovi dove sono i giorni di tobia quando uno dei più radiosi si stette all'umile porta di casa un po' travestito da viaggio e così già non più pauroso giovane al giovane che guardava fuori curioso si muovesse ora l'arcangelo il pericoloso si muovesse da dietro le stelle di un passo soltanto giù verso di noi con la violenza del battito ci ucciderebbe il nostro proprio cuore chi siete voi voi primi perfetti viziati della creazione profili di vette creste di tutto il creato rosse d'aurora polline della divinità in fiore articolazioni di luce anditi scale troni spazi d'essenza scudi di delizia tumulti di sentimento in tempeste d'entusiasmo e a un tratto uno per uno specchi la bellezza che da voi defluisce la riattingete nei vostri volti ma per noi sentire è svanire ah noi ci esaliamo sfumiamo di braccio in braccio buttiamo odore più lieve ecco qualcuno ci dice sì tu mi entri nel sangue questa stanza la primavera sempie di te che giova egli non può trattenerci noi svaniamo in lui e intorno a lui e la bellezza oh chi la trattiene sul volto la sembianza sorge e spare senza posa come rugiada dall'erba novella quel che nostro svapora da noi come il calore da vivanda calda oh ho riso dove mai oh azzardocchi nuova calda fuggitiva onda del cuore ahimè eppure siamo questo noi avrà forse sapore di noi il cosmico spazio in cui ci dissolviamo sarei vero che gli angeli attingono soltanto dal loro emanato dal loro o c'è talvolta come per sbaglio un po' d'essere nostro ai loro tratti siamo misti soltanto così come quel che divago che nel volto delle gestanti gli angeli non se ne accorgono nel vortice del loro ritorno a se stessi come potrebbero accorgersene gli amanti potrebbero se sapessero come nell'aria della notte dire meraviglie perché pare che tutto ci voglia nascondere vedi gli alberi sono le case che abitiamo reggono noi soli passiamo via da tutto aria che si cambia e tutto cospira a tacere di noi un po' come si tace un'onta forse un po' come si tace una speranza ineffabile amanti a voi placati l'uno nell'altro io domando di noi voi vi avvincete ne siete sicuri guardate mi accade che le mani mie s'accorgano una dell'altra o che il mio volto consunto in esse si riposi è un po' di sensazione ma per questo soltanto chi oserebbe già essere ma voi che nell'estasi dell'altro crescete finché esso vinto vi supplica non più voi che sotto le carezze vi diventate più prosperi come annate di grappoli voi che se venite meno talvolta è solo perché l'altro prevale del tutto io vi domando di noi lo so vi toccate beati così perché la carezza trattiene perché non svanisce quel punto che teneri coprite perché in quel tocco avvertite il permanere puro e l'abbraccio per voi è una promessa quasi d'eternità eppure dopo lo sgomento dei primi sguardi e lo struggersi alla finestra e la prima passeggiata fianco a fianco una volta per il giardino amanti siete ancora amanti quando vi sollevate per porvi alla bocca l'uno l'altro bevando a bevando o come stranamente bevendo sfuggite a quel bere non vi stupì sulle attiche stele la discrezione del gesto umano e come posa lieve sulle spalle amore e addio come se fosse d'altro che da noi rammentate le mani come posano senza peso e sì che nei torsi c'è vigore questi maestri della misura sapevano noi arriviamo fin qui questo è nostro di toccarsi così più forte ci gravano gli dèi ma è cosa degli dèi lo trovassimo anche noi un umano puro contenuto ristretto una striscia nostra di terra feconda tra fiume e roccia perché il nostro cuore ci trascende ancora come il loro trascendeva loro ma non possiamo più perseguirlo in immagini dove esso si plachi né in corpi divini dove più grande si moderi